Buongiorno amore, sei pronta? Sono le due, sono ancora sveglio e non puoi capire l'emozione che sento su di me. Finalmente questo giorno è arrivato e so che domani sarei bellissima come sei sempre. Non dire sono bruttanti perché non lo sei mai. Siamo così come sei, com'era e come sarai. Tutto questo l'abbiamo creato insieme e spero che il nostro amore possa crescere sempre di più, creando ogni giorno qualcosa di più bello. Mi, vi, ci auguro di riuscirti a capire sempre e di renderti sempre felice. Renderti felice è ciò che mi fa stare bene. Come mi fai stare bene? Il tuo sorriso mi fa stare bene. Ti aspetta l'altare tuo Antonio. Basta. Grazie. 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 Beneath the open sky With the clouds painted white Where I'm fighting to fight But I'm alright Not learning to live Learning to die And all my secrets run To the brightest of ones Holding out their guns Staring straight down the sun Where the coldest have won They have won But I'm not even done I'm not done Take me out now I'm a broken mess Put me to the road Put me to the test Hang me out to try Never let me rest Put me to the road Put me to the test Take me out my world I'm a broken mess Put me to the road Put me to the test Hang me out to try Never let me rest Put me to the road Put me to the test And all my burdens lay Fast asleep and far away Waiting for the day When all I know Is the way Where I want it to stay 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 Grazie a tutti. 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 Io, Antonio, accorgo te, Federica, come mia spesa, con la grazia di Cristo, prometto di essere fedele sempre nella gioia e nel dolore, nelle salute e nella malattia, e di amarti e di onorarti tutti i giorni della terra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Antonio, ricevi questo anello, segno dell'amore e della mia fedeltà, nel nome del padre, del figlio e dell'esperienza. Antonio, grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.